Quando dovrai, Fragor, a mille decibel, se non c'è, chiuderà. Sono tanco, quando ti vede lo faccio anch'io. Passo da bo, saluto! Che pessimo debbismo voi due. Bene, non vi faremo proseguire di un solo passo. Non si entra in casa di qualcuno senza permesso. Che sia, sei una specie di delinquente? Fate silenzio, miserabili! Che cosa? Un miserabile che date i miserabili agli altri? Tieni, scusa, il serbo! È colpa tua, se la mia testa è tutta scombinata, bucconi! Ti ho freddo, brutta caroglia! Bene, ora te la vedo mai con me! Ecco che arriva il poderoso robot calcio! Al lavoro giù! Adesso lo ferisco con il mio robot calcio! Giù, giù! Come hai potuto tradirmi così tranquillamente? Non voglio più vederti da queste facci! Hai capito? Non voglio vederti mai più! Robo è stato usato semplicemente come un mezzo! Guarda! Ti sto supplicando di perdonarlo con le lacrime agli occhi! Boss, non ti fa pena vedere il tuo robot che piangere? Sarà difficile per noi adesso non perdonargli un disastro di cui comunque non ero spossato! Non sono più arrabbiato con te! Non piangere! Mi metti a disagio! Non piangere! Ah! No! Ma! Ah! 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 Ehi! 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 Che hai fatto male? Dai! Guardi che funzionerà, boss! E me lo domandi? I lottatori ti colpiscono le gambe in modo così dai robustirle! Davvero? E Shiro, ora lascia provare me! Per me se basso da casa! Boss! Boss! In guardia! Ok! Pronti! Vieni! Ehi! Ehi!